grande poeta, che era anche un caro amico, che è venuto meno 3 anni fa, Giuliano Mesa. Giuliano Mesa era nato a Salvaterra, in provincia di Reggio Emilia, non lontano da qua. Questa è in qualche modo la sua terra, le sue zone. Ti ho sognato l'altra notte, come per riprendere il filo di una conversazione interrotta. I nostri discorsi sulla pazzia, ogni merdiatica del mondo, da volgere in occasione di scrittura, di resistenze e di lotta. Ti ho sognato l'altra notte, come in altre notti da troppi whisky bagnate, in case disseminate di bottiglie vuote, e dove la leggenda della nostra agenda allineava omissioni, varie sorprese, appuntamenti saltati e circostanze ignote. Io ho sognato l'altra notte, tra libri sparsi e note vagabonde, di un pianoforte verticale che suonava musiche un po' jazz, la montagna sacra che... sognato l'altra notte e scherzavo che vorrei trovare la mia mesa verde o rossa o arcobaleno e vorrei trovare l'antidoto al veleno che mette in cornice i nostri giorni anche parlando del più e del meno. Ti ho sognato l'altra notte che a volte ero poeta fallito. Spaccano le nuvole, chi arriva in cima è autore del miracolo di lasciare all'eterna la sua. Parametro dell'ordo è la calupe. Gesù Cristo, affetto da Terzana, ora il naso se vuoi venirne a capo, a narici serrate ti puoi imbattere in qualche raro sapiens. Animato, l'antroposfera e il corpo costellato, vedi di notte e ti si torce il viso, più luce in terra che stelle in paradiso. L'umano è disumano e l'animale è disanima, provocando momentanea se non va alla radice, alla...
contatto con tanta persona. Sono anche momenti, definiamoli proprio così, di grande riflessione. Senza i quali non ci può essere alcuna crescita, alcun progresso, ma solo la vittoria di quella che lui chiama società liquida, fluida, inconsistente, improduttiva. Una poesia dunque.